Benvenuti su Bioconsapevolezza e Salute, il canale podcast della dottoressa Sofiot. Buon ascolto! Rispetto tra uomini e donne. Favorire amore e consapevolezza. Il rispetto tra uomini e donne è alla base di una relazione sana, di amore e sostegno. Le notizie di cronaca ci raccontano di uomini che operano ogni sorta di violenza sulle donne. Le stesse donne che dicono di voler amare e proteggere. Una strada per far pace tra uomini e donne è oggi quindi quanto mai fondamentale. Perché le relazioni di coppia, che idealmente dovrebbero essere relazioni d'amore, fondate sul sostegno reciproco e il rispetto, a volte sono invece relazioni tossiche, dove non c'è alcun rispetto dell'altro e la violenza domina, manifesta o nascosta. In alcuni casi questo accade fin dall'inizio della relazione, in altri invece è qualcosa che succede nel tempo. Come possiamo invertire la rotta? Questo mio intervento vuol mettere qualche granello di sabbia nei troppo ben oliati meccanismi della violenza tra partner. Creando qualche attrito, vorrei favorire la trasformazione verso una realtà di maggiore rispetto tra uomini e donne. Per semplificare, in questo articolo parlerò della violenza degli uomini sulle donne, ma è importante riconoscere che esiste anche la violenza delle donne sugli uomini, benché se ne parli molto poco. Ciò accade probabilmente per una ragione piuttosto semplice. Quando una donna viene picchiata da un uomo o subisce una violenza di qualunque genere, di solito suscita negli altri compassione, indignazione, empatia e desiderio di protezione. Quando si parla di violenze sugli uomini da parte di donne, le reazioni immediate e le emozioni che emergono sono molto diverse. Stupore, incredulità, giudizio, stigmatizzazione o persino ilarità. Ciò rende il vissuto degli uomini che subiscono queste violenze ancora più doloroso. La vergogna spesso impedisce agli uomini di chiedere aiuto e addirittura di testimoniare il vero di fronte alla giuria o ai propri cari, soprattutto quando l'uomo è fisicamente più grande e più forte della partner. Quando manca il rispetto e viene perpetrata una violenza, c'è sempre un danno. È un dato di fatto da non sottovalutare. Viene automatico in caso di violenza cercare il responsabile del danno. Quando viene identificato, ognuno reagisce a modo suo. C'è chi giudica, chi odia, chi condanna, chi insulta, perché non è possibile comportarsi così. Dall'altra parte c'è anche chi giustifica, perché magari si tratta di una persona che sì è violenta, ma ha subito abusi durante l'infanzia, o a una partner che non si comporta come vorrebbe la società, o ancora il violento è una persona fortemente stressata. Quello che non dobbiamo perdere di vista è che, indipendentemente da come viene considerato il colpevole, indegno o vittima a sua volta, il danno è fatto. La violenza c'è stata, non viene cancellata dalle critiche o dalle giustificazioni. Si spendono tante energie per stigmatizzare l'autore della violenza o per difenderlo, dimenticando di occuparsi del danno e di cosa si può fare per migliorare la condizione della vittima e del colpevole. Perché si può stare meglio anche quando il danno c'è o c'è stato. Bisogna però lavorarci su, serve impegno e motivazione. La vittima che rimane all'interno di una coppia violenta ha la tendenza a giustificare le azioni del suo carnefice, fra virgolette. Spesso crede di poter cambiare il suo uomo, dandogli quell'amore che potrebbe non aver ricevuto durante l'infanzia.
In questa missione impossibile la donna sacrifica il proprio benessere, talvolta arrivando a perdere la vita. Indipendentemente dalle ragioni alla base della violenza, anche se pensi che il tuo partner sia a sua volta una vittima, sappi che farcela da sola in queste circostanze è difficilissimo. Chiedi aiuto. Esiste una rete nazionale antiviolenza a sostegno delle donne. Chiama il numero verde 1522 oppure informati sul sito www.telefonorosa.it. Troverai professionisti preparati per darti tutto il supporto che ti serve, senza giudizio. Cosa possiamo cambiare? Per riportare il rispetto tra uomini e donne e favorire la pace tra i generi sono tante le azioni che possiamo scegliere di compiere. Il passato non può essere cambiato, ma il presente sì. Cosa si può fare per trasformare una situazione infelice e potenzialmente drammatica in un'opportunità per accrescere il proprio benessere? Ritengo che sia necessario precisare chi è responsabile di cosa. Perché farlo significa sapere cosa abbiamo il potere di cambiare e cosa no. Ci aiuta ad evitare di spendere tanto tempo e energia inutilmente in direzioni dove non possiamo intervenire. L'affermazione che sto per fare è molto potente e non tutti sono pronti ad accoglierla. Ma devi ricordare che ogni emozione vissuta è responsabilità di chi la vive, non degli altri. Invece ogni azione è responsabilità di chi la compie. Caliamo questo discorso all'interno della violenza tra partner e della mancanza di rispetto tra uomini e donne. La reazione aggressiva appartiene alla persona che urla o picchia. Non è colpa o responsabilità della persona che la subisce. Il modo di vivere una determinata situazione però appartiene a noi. L'altro non è responsabile della mia rabbia, della mia depressione, della paura. Infatti persone diverse reagiscono in modo differente a una stessa situazione. La qualità della relazione che vivo con un'altra persona è per il 50% sotto la mia responsabilità. Per approfondire, ho un altro intervento che si chiama Come avere relazioni sane e appaganti con tutti. Ti invito ad ascoltarla. Ho il potere di rimanere in una relazione o di interromperla. Intendiamoci, so bene che a volte è molto difficile utilizzare questo potere. La paura può dominare e bloccare le nostre azioni, impedendoci di uscire da una situazione tossica. Di fatto le vittime di una relazione tossica, dove non c'è rispetto tra uomini e donne, stanno in qualche modo prestando il loro consenso alla violenza. So che questa affermazione provocherà in molti una grande indignazione. Chiedo però a te, che mi stai ascoltando, di continuare a farlo per comprendere bene il mio discorso. Se guardiamo alla relazione tossica da un punto di vista puramente biologico, per sopportare una tale situazione è necessaria una diminuzione del senso di disgusto emotivo. Questa diminuzione della sensibilità al disgusto parla di un passato in cui la persona ha vissuto in un ambiente con poco nutrimento emotivo positivo. C'è stata quindi una carenza di amore. Un animale che mangia qualcosa di tossico è un animale in una situazione di scarsità di nutrimento tale da rischiare di morire di fame. Allora, mangiare qualcosa di tossico è il tentativo di riuscire a trovare qualche briciola di nutrimento per sopravvivere. Di conseguenza, per favorire il processo di guarigione, a queste persone suggerisco di lavorare sulla propria autostima e sul proprio valore. L'intento è quello di riconnettersi all'abbondanza di amore, rispetto, considerazione che si hanno a disposizione e al fatto che si hanno il diritto e la dignità a ricevere tutto ciò.
Quando rivisitiamo la nostra vita passata e il vissuto dei nostri antenati, possiamo individuare la ripetizione di schemi nocivi che coinvolgono violenza, suicidi, mancanza di rispetto, povertà, svalutazione e così via. Questo può far pensare di essere quasi condannati a vivere situazioni sempre simili, ripetendo lo stesso schema all'infinito. Per uscire da situazioni tossiche di questo o altro genere e riconquistare la libertà di esprimere tutto il tuo potenziale di gioia e serenità, hai bisogno prima di tutto di riconoscere questi schemi. Per questo voglio guidarti in 2 processi. Puoi iniziare da sola, ti invito però a farti aiutare da un buon terapeuta affinché tu ne possa trarre il massimo beneficio. Prima di tutto guarda il vissuto degli antenati, costruendo il tuo albero genealogico. Potresti rintracciare un filo rosso di violenza che si perpetua di generazione in generazione. Subire violenza oggi nella tua vita può essere un atto di fedeltà inconscio verso le donne della tua famiglia, tua madre, le nonne. Si tratta di un atto d'amore, qualcosa che può accadere in diverse situazioni e vissuti traumatici, come suicidi, fallimenti, malattie o povertà. Come fare per uscire da uno schema che si ripete? Riconoscere che questa ripetizione è un atto d'amore inconscio è il primo passo. Un atto per sentire che appartieni a quel clan, un modo per onorarlo. Per trasformare la situazione puoi connetterti a un amore più grande. Appartieni a questo clan ed è grazie ai tuoi antenati che sei viva oggi. Ti hanno trasmesso la vita. Ti propongo allora di onorare il destino dei tuoi antenati, uomini e donne, vittime e carnefici. Ognuno ha fatto il meglio che poteva con le conoscenze, il livello di consapevolezza, le risorse che aveva e all'epoca in cui viveva. Queste esperienze fatte, inclusi i danni inflitti e subiti, vanno ad arricchire il bagaglio emotivo e sperimentale del clan. Tu porti in te le memorie di questi vissuti e puoi farne qualcosa di buono. Oggi puoi scegliere con amore e rispetto di contribuire alla ricchezza di queste esperienze e sperimentare altro. Facendo un altro tipo di esperienza rispetto alle donne del tuo clan, non sarai né migliore né peggiore. Darai semplicemente il tuo contributo. Avrai successi e fallimenti anche tu. Agisci per rispettarti e ripristinare il tuo valore di donna, in nome di tutti i tuoi antenati. Un altro processo che puoi mettere in atto riguarda invece il tuo vissuto personale. Descrivi nel dettaglio i fatti di una situazione dannosa che hai vissuto recentemente. Ad esempio, il mio partner è arrivato a casa, stavo stirando, mi ha detto qualcosa, io non ho capito, allora ha iniziato a urlare e a tirarmi addosso i piatti. Questa parte dell'esercizio è come una cronaca, una descrizione oggettiva dei fatti priva del racconto delle emozioni. Il secondo passaggio prevede di descrivere come ti sei sentita in ogni momento, impaurita, colpevole, arrabbiata, in allerta, disprezzata e così via. Poi fai mente locale e vai a recuperare altri eventi della tua vita passata, dalla tua nascita a oggi, in cui ti sei sentita nello stesso modo e hai vissuto emozioni simili, eventi che possono riguardare uomini e donne, il padre, la madre, altri familiari, insegnanti, eccetera. Fai un elenco il più completo possibile.
lasciati guidare dalla similarità con ciò che hai sentito. Infine, descrivi cosa produce oggi nella tua vita questo modo ricorrente di sentirti. Per esempio, nel passato, in tutte queste situazioni, mi sono sentita giudicata, sbagliata, non abbastanza per essere amata, una delusione, una creatura ingombrante. Oggi mi capita di sentirmi subito in colpa, ho sempre l'impressione di sbagliare, se qualcuno è nervoso mi chiedo sempre cosa ho fatto di male. Perché questo esercizio? Quando ci accorgiamo che quello che stiamo vivendo oggi è l'ennesima opportunità di rivivere quello che abbiamo attraversato già tante volte, possiamo riconoscere uno schema che ci appartiene. Se questo schema ci appartiene, la persona con cui stiamo vivendo il conflitto non è più così prioritaria. Non possiamo cambiare l'altro, ma possiamo accogliere il nostro vissuto e questa ripetizione di emozioni, sensazioni che continuano a risuonare in noi. Questo processo può essere fatto da chiunque e in qualunque situazione difficile. Permette di conoscere meglio noi stessi. Dopo aver acquisito consapevolezza su questa cosa, la proposta che ti faccio è questa. Oggi sei adulta e puoi accogliere le emozioni della bambina che sei stata. Ad esempio, scrivendo una lettera simbolica in cui lasci che la te bambina esprima tutte le sue emozioni, la rabbia, l'impotenza, l'amore non ricambiato, il dolore. Il passaggio successivo è diventare l'adulta affidabile che può dare a quella bambina ciò che non ha avuto. Parlo di attenzioni, rassicurazioni, protezione, aiuto, stima, amore, il potere di chiedere aiuto, eccetera. Assumerai una nuova posizione nei confronti di te stessa che influenzerà le tue azioni, le quali hanno il potere di cambiare la tua realtà. Se vuoi approfondire il tema delle relazioni di coppia, ti consiglio 2 altri interventi. Dipendenza affettiva nella coppia, cosa puoi fare per evitarla? E l'altro è dire no quando fa bene alla coppia e perché. Ti auguro un mondo di salute.